La bestia ha detto una vita per una rosa. Mi chiamo Bella. Sono venuta a dare la mia vita in cambio di quella di mio padre. Non provate a scappare. Avete il mantello di un principe, ma siete una bestia crudele e solitaria. Se non tornerete, ne morirò. La Bella è la bestia. Raccontaci con uno scatto la tua favola. Vieni a vedere il film in un Ucicinemas e potrai vincere 10 bracciali trollbeats ispirati al film, un fantastico viaggio nel Mar Rosso e 30 buoni spartù. Scopri tutti i dettagli sul sito. Grazie a tutti.